Spermi! Tutti a terra! No, non sparare! Perché non spari a lei? Lei non ha nessuno! Oppure spara alla vecchia! Tanto deve crepare prima degli altri, no? Lui è un clandestino, non conta niente! È un reato minore! Che coppia! Giornataccia per tutti! Vogliamo finirla meglio di come è iniziata? Voglio una macchina e la strada vuota! E che nessuno mi segua! E che nessuno mi segua! Chiedi delle aspirine, no? E delle aspirine! E dell'immodium! E dell'immodium! Se non fate quello che dico... Sparo al panettiere! Sparo al panettiere! Ma sei una merda! Tu non li vedi, ma quelli stanno là davanti col fucile e il cannocchiale. Basta che ti scopri di due centimetri. Poi quando vedono il puntino rosso sulla testa... BAM!